La senti? La senti o sei sordo? No no c'è anche grandina mi sembra Ti prende per il culo anche Paolo Mirko Pompa Paolo pompa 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 C'è Pablo? C'è c'è, ah che bella Mi sembra braccio di ferro io con la pipa Si è vero Attento al picchetto la eh, tienila un po' laterale Più piano Paolo, più piano, rallenta Cos'è un Marlin? Cos'è un Marlin? Un tonno cos'è? Questo deve essere il tonno di Mirko Questo è il tonno di Mirko Gliel'hai fregato che quello? Sì sì sicuro Questo è il tonno di Mirko Eccola Vai vai Bella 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 mormoretta Bella mormoretta Eh dai bellina Tira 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 Ok fermati là Di misura Di misura Anche Paolo è a uno Tu Mirko Tira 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 Tira